Ehi, bambini, bambine, conoscete il mondo blu? C'era una volta un mondo dove tutto era blu. Ve lo potete immaginare? I fiori, l'erba, i cespugli, le vie e i sentieri. Sì, anche il sole e la luna. Insomma, tutto era blu. Persino le persone che vivevano in questo mondo, i Fizzli Puzzli, erano completamente blu. Essi vivevano nei prati, sotto le foglie o tra i petali dei fiori. I Fizzli Puzzli si volevano molto bene. Tra di loro non erano gelosi, neppure cattivi, e non conoscevano i litigi. Non avrebbero mai creduto che nel resto del mondo esistessero altri colori. Però nel paese vicino viveva il re dei colori. Questo re amava moltissimo i colori e il suo regno per lui non era abbastanza colorato. Al re dispiaceva molto che i Fizzli Puzzli conoscessero solamente il colore blu. Così, per fare loro un favore, decise di regalare ai Fizzli Puzzli il colore rosso. In una notte buia fece rotolare una sfera rossa nel mondo blu. Questa sfera era magica e a chi la vedeva per primo veniva esaudito qualsiasi desiderio. Dopodiché la sfera avrebbe perso il suo potere magico. La sfera magica rotolò nel mondo blu e si fermò sotto un fiore. Sul petalo di questo fiore era seduto un Fizzli Puzzli che non era ancora andato a dormire. In quella notte la luna splendeva particolarmente chiara e il Fizzli Puzzli poté ammirare con grande meraviglia la sfera rossa. Oh, che bella! Pensò il Fizzli Puzzli. Che colore meraviglioso! Io sono tutto blu e se anch'io fossi dello stesso colore, per qualche istante restò perplesso e pensò da dove poteva essere venuta la sfera. Improvvisamente era divenuto molto stanco e così si mise a dormire. Quando il mattino dopo si svegliò, notò che i suoi amici avevano scoperto la sfera. Erano molto eccitati. Osservavano e toccavano la sfera da tutti i lati. Tutti i Fizzli Puzzli parlavano forte ed erano assai confusi. Uno di loro indicò in alto il Fizzli Puzzli che seduto su di una foglia si era appena svegliato. Ad un tratto si fecero tutti silenziosi e puntarono lo sguardo fisso su di lui. Lui si guardò attorno ed ebbe molta paura. Non era più blu. No, aveva lo stesso colore della sfera e non assomigliava più agli altri.
Perplesso, scese dal fiore per parlare con i suoi amici, ma loro non ne volevano più sapere di lui. Alcuni si presero per mano, altri erano arrabbiati ed altri ridevano di lui. Un altro ebbe persino paura di lui e piangendo scappò via. Il Fizzli Puzzli Rosso era molto, molto triste. Anche se era di un altro colore, era sempre un Fizzli Puzzli. Il re dei colori aveva osservato tutto ciò che era successo ed ora anche lui si sentiva triste e confuso. Mandando la sfera rossa, voleva solo fare un favore ai Fizzli Puzzli ed invece aveva creato una situazione molto grave. Ad un tratto gli venne un'idea. Se inviassi ancora un altro colore, forse le cose migliorerebbero. E così fece. La notte seguente inviò un'altra sfera magica nel mondo blu, solo che questa volta la sfera era gialla. La sfera rotolò davanti ai piedi di un Fizzli Puzzli che dovette chiudere gli occhi per via del forte splendore giallo. Dopo un attimo d'esitazione disse: «Il colore di questa sfera è ancora più bello di quello della sfera che abbiamo trovato questa mattina. Se avessi lo stesso colore, sarei più bello di tutti gli altri». Non appena disse ciò, ecco che divenne tutto giallo. Contento, si mise a dormire, curioso di sapere cosa avrebbero detto di lui gli altri Fizzli Puzzli. Il giorno dopo c'era una grande confusione tra i Fizzli Puzzli. Alcuni ritenevano il colore giallo più bello del rosso e volevano giocare soltanto con lui. Altri però ritenevano il colore rosso molto più bello del giallo. Altri invece non volevano saperne del Fizzli Puzzli rosso né di quel giallo e giocavano solamente con i loro amici blu. C'era anche un Fizzli Puzzli che non sapeva con chi giocare, perché lui voleva bene a tutti, al rosso, al giallo ed anche a quelli blu. Così che divenne sempre più triste. Finalmente decise di parlare con il Fizzli Puzzli rosso e con quello giallo. Nel pomeriggio i tre si incontrarono in un caneto. Il Fizzli Puzzli blu prese per mano quello rosso e quello giallo e disse: «Sono così triste. Prima era molto più bello e nel mondo blu tra di noi nessuno era cattivo e giocavamo tutti assieme. Spero tanto che torni tutto come prima, perché io voglio molto bene a tutti». I tre non sapevano che erano stati osservati dagli altri Fizzli Puzzli che nascosti li avevano seguiti. Ad un tratto osservarono qualche cosa di molto strano. Incuriositi, i Fizzli Puzzli uscirono dal loro nascondiglio
ed osservarono il Fizzy Puzzly blu che abbracciava quello rosso. «Guardate!» disse uno di loro. «I due si abbracciano e nasce un nuovo colore!» «Sì, è vero!» dissero gli altri. «Com'è strano!» «Non dovete preoccuparvi!» disse il Fizzy Puzzly blu che abbracciava quello rosso. «Quello che sta succedendo è normale!» Ed intanto rideva. Improvvisamente il Fizzy Puzzly rosso diede un bacio al Fizzy Puzzly giallo. «Guardate, guardate!» dissero gli altri. «Il rosso dà un bacio a quello giallo e nasce un nuovo colore! Questa deve essere magia!» «No, no!» disse uno dei Fizzy Puzzly blu. «Non è magia!» E poi prese per mano il Fizzy Puzzly giallo e si misero a ballare e a saltellare sul prato. «Guardate, guardate!» gridavano gli altri Fizzy Puzzly. «Il blu balla con il giallo e nasce un altro bellissimo colore! Questa deve essere magia!» «No!» disse di nuovo il Fizzy Puzzly blu. «Non è magia! Tutto ciò succede solo perché finalmente ci vogliamo di nuovo bene!» I Fizzy Puzzly avevano scoperto una cosa molto importante. Capirono che se da quel momento si fossero voluti bene, sarebbero nati ancora altri bellissimi colori. Ciò lo potevano fare solamente loro stessi. Nessuno li poteva aiutare. Da quel momento in poi vissero nuovamente un tempo meraviglioso nel loro mondo blu. Tutto era tornato come prima, quasi tutto. Il loro mondo aveva più colori ed era ancora più piacevole.